a quella di prima manco il voto gli hai modato, questo che vuol direi? ma era schifo te credo, questo non è che era velocissimo ah quello di prima come si chiamava? ah quello che sembrava una marca di qualcosa, la Schneider, Spide ah flash, flash and post, flash and post, è vero, è vero, è vero abbiamo vinto pure con lui no? si ma ha fatto cagà lui invece? questi gamers? questo pure ha fatto un po' cagà beh però alla fine abbiamo portato a casa no? infatti i torse politici mmm, scherpo oh! scherpo! nooo guarda qui ah scherpo! eh vabbè mamma, guarda come stava in porta qua, stava fermo, guarda, guarda guarda, guarda scherpo! questo scappa, non scherpo scappa dal pallone questa è tutta la gente, come i ragazzini che gli lanciano la palla e fanno paura del pallone scherpo, attento scherpo! manina scherpo! nooo, sti criti di indirendo nooo, che mi sono magnato oh, scappa ma scappa sempre queste palle morbide mamma mia amico mio scappa! madonna SEMELON SEMELON SCHERPO! NO! ah ma scappa nooo, ma che cazzo mi ha tirato eh vabbè oh scappu! bella scappu! bravo scappu! ormai questo gioco non ha più segreti per te scappu eh si frate, ci ho giocato un po' quando non c'era vada vabbè vabbè ma scappu! ma scappu! ma c'hai capito sta pure sto cioè sta in difesa 15 minuti prima per sta pure storto ma stai fermo eh ho sbagliato Scusa, scusami! SEMELA! Adesso mo' colpito! Oddio solo sbaglio sono morto! Oh Scherz! Scherz! M'hai visto? Scherz! Scherz! Che sto eh! Qua qua qua! Scherz! Scherz! La partita adesso si muoveva verde! No, Scherz! Ma che cazzo fa? Scherz! Oh, non crea questa difficoltà! Ho vedo! Ho vedo male! Invece niente! Nooo! Eh, per codio che cazzo ho preso il muro! Oh! Ha levato! Ripartivo! Scherz! Scherz! Oh, scherz! Oh, scherz! Scherz! Oh, scherz! Oh, scherz! Oh, scherz! Oh, scherz! Sté! Che regali mi le butta dietro? Dio! Chiudiamola! Chiudiamola! Scherz! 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 da indietro oh no guarda che abbiamo tirato o chi è che oddio oddio no siamo venuti fuori tempo un grande scherzo che stiamo a fare tanto no no dove vai piede il bus scherzo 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 grazie a tutti